paradisiaco vedi qua hanno messo anche un cestino carino vedete il cestino bravi gli abitanti del luogo per raccogliere le cose guarda che paradiso ci sono io guarda che paradiso bellissima acqua limpida cristallina ora mi passo un po di tempo mi raccolgo quattro porcherie e le vado a mettere nel cestino io ando sconfino dai scendiamo andiamo non sconfinate andiamo che spiaggetta la sabbia è fatta di tutti frammenti conchiglie anche vetri dappertutto poi piano piano l'erosione del mare la fa diventare vieni qua provate a fare il bagno la sabbia è fatta di nascendere